Quelli della liquida Quelli della liquida si si, pensi che stanno pedalare pure abbastanza bene Gian Paolo prima che arrivo a terra Com'è questo ghiaccio? Ti sta piacendo? Intanto speriamo che non arrivo a terra Ah che arrivi tu a terra? Che arrivo io a terra Tutti a rischio siamo Tutti a rischio, il ghiaccio è bello però è una situazione a rischio Se c'è una macchina dietro di me Può aspettare E' una bella sensazione, una bella pedalata Bisogna andare molto caldo Molto molto cauti Molto cauti con molta calma E nessuno si deve sentire troppo sicuro di sé Soprattutto in questo momento io non mi sento per niente sicuro di me Attenzione che è arrivata la macchina Macchina passa E cercami non mi fai cadere per favore A posto ASD MTB Messina Anche con la neve Camera 1 Guardiamo Guarda che stai vedendo la cosa davanti a me Lavoro con lo stesso ente Andiamo a fare avanti Alfredo Camera 1 Camera 1 Presta hamburger Dario Presta hamburger Andrei attento alla macchina Guardate che bello Lo sei visto No Dopo una settimana di rinforzatura finalmente Siamo nuovamente Senti gli scili hai portati Dario dello Zagli Sì ora li monto Ho due Atomic davanti Atomic? Atomic o Atomic Famosa marca di scili Non lo dite a me che sono un veterano E' uno rossignolo di dietro Va bene chiudo Chiudo perché arriva in terra Ca' è tutto ghiaccio Guardate davanti Lasciate I Salomon I Salomon sono belli